Musica Uno su bini ce la va Ma con le dura la salita Il gioco ce la divina Un testo inedito del nostro poeta Roversi Su San Francesco Dove essere un film con Antonioni Ma è rimasto un testo Grazie Il mio interesse Per essere venuta alla nostra città Non resteremo malissima Buongiorno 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 Buongiorno